Buongiorno amici miei, per riscaldare questa giornata fredda in Italia, mi piacerebbe leggere per voi dal mio libro Ovunque amore, edizione wind di Nicola Bergamaschi, una poesia che dice così, la atra. Non ho i capelli così setosi quanto lei, però ho irice rappresentative. Non ho la pelle di velluto, ancora meno bianca come la neve, però sì, ho un colore della terra che si semina. La mia voce, la mia voce non è come la sua decisa, forte che trasmette segurezza. È vero, quasi non lo so parlare, però canto, canto, sono melodica, anche i passeri sanno quanto. Non ho l'occhi come i suoi, dei colori del mar Mediterraneo, azul profondo e misterioso, però sì, ho un colore eterno, de mele che adosica la vita. Il sogno di lei di procedere la rende volubile, si spone per atingire il suo obiettivo, e quanto a me, rimango imprecisibile. Ho paura di ciò che ho, già, sono e ho. E quanto lei spreca, io economizo, e quanto lei si diverte, io lavoro, e quanto possiede, io ancora desidero. E quando raggiunge l'obiettivo, io aspetto, e quando ama, io soffro. Siamo tanti diversi, sì, siamo tanti diversi. E alla fine, quasi uguale, siamo, semplicemente, do, ne. Ovunque, amore, ti vediamo presto a miti mei con una nuova poesia. Grazie.